Ciao Francesca, tu sei la grande, io sono il salutatore e ti seguo pure su Facebook, tu sei la grande cantante, ti seguo tutto quello che scrivi, i palli con tutti, sei magica. Grazie, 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 ti chiedo un saluto per tutti i due fan che ti seguono da sempre. Come no? Un bacione da Francesca Rotta a tutti i miei fan e quelli che mi seguono e che vengono. E ce ne saranno anche altri ancora e una sorpresa per te perché te la meriti, la manina del salutatore. Ciao! Ciao! Carina!